Ho sentito dire che si nasconde in fondo al pozzo e allora io mi sono stuffato ma niente era lassù fino a ieri poi ho alzato gli occhi questa sera e non c'era tutto Ma no, ma quella lassù non è mica la luna, no io la conosco, quello è il riflesso di quella che sta nel pozzo Eppure forse si è stufata, ma si si è stufata di ascoltare sospiri e lamentele, sogni e assurde fantasie Ma immaginate voi di dover ogni sera ascoltare le vocine degli umani che di lontano la invocano come una dea Lei che in fondo non è che un sasso, un grosso sasso appeso al cielo Che poi come fa a stare là senza cadere? Io i fili che la reggono non ne ho mai visto E se qualcuno le ha tagliato i fili o magari aveva paura dell'altezza ed è per questo che se ne è scesa giù nel pozzo Eh ma io nel pozzo non la vedo, io guardo e riguardo ma vedo solo me stesso Ehi là, c'è la luna laggiù, ma che? Solo la mia faccia che mi guarda